Grazie, o madre. Grazie, o nostra regina degli stati. Questa è la tua casa. Questo è il nostro rifugio, impregnato di spiritualità. Grazie, o madre, per i tuoi doni. Grazie per lo sguardo incessante che posi su ognuno di noi. Grazie per il tuo roveto che continua ad ardere. Grazie per gli sterpi che fai fiorire. Grazie, o madre, per la vita che ci doni, a volte turbolenta, paradossale, ma speciale ed unica per ognuno. Noi, figli tuoi, a te ci rivolgiamo con messaggi profondi, diretti, con incondizionata fede ed incrollabile fiducia. Grazie perché ascolti le nostre preghiere. Grazie per il sorriso che fai nascere nei giovani innamorati. Grazie per i vagiti dei bimbi che rompono il silenzio delle case. Grazie per i desideri che esaudisci a chi a te totalmente si affida. Austera paura, indescrivibile senso di solitudine, terribile angoscia interiore. Il cervello trabotta, il cuore si intimorisce, l'anima si smarrisce. Ma c'è la tua voce che incessantemente ripete: fate quello che Gesù vi dirà. E al cuore di ognuno sussurri: abbi fede, non sei solo, io sono con te. E tutto passa, tutto cambia. Caparbiamente si trova il coraggio di proseguire, si ritrova il calore della vita da te, dai tuoi raggi luminosi che irradiano l'anima. Grazie, o madre. Grazie, o nostra regina degli stati.